ragazzi, eccoci qua. Allora, inizia la seconda parte. Andate a vedervi la prima parte del video. Vi faccio benzina perché in riserva mi segna quasi 40 km, tra un po' resto a piedi. Consuma qualcosina in più di prima. Andate a vedere la prima parte del video. Stiamo andando al passo Fedaia. E una bella strada andare su, una bella strada anche arrivare qui. Le Dolomiti, wow, spettacolo, cazzo, ancora dall'anno scorso che non le vedo. Mamma mia, quando vedo questi panorami e queste montagne, guarda, sono una roba, è una roba fuori di testa. Mi piace la montagna. Comunque, chi non si è mai iscritto lo invito ad iscrivervi se gli piace il canale, se gli piace vedere queste avventure, e attivare la campanella per stare aggiornato. C'è anche ci sono le varie playlist dove ci sono le varie moto che ho avuto sul canale. E ecco, bene, attivare la campanella. Dai, adesso andiamo a fare benzina, poi comincia il tratto di strada bello, andare su al Fedaia. Saranno una decina di chilometri, cosa ne so, vediamo, insomma, dai. Che dico, questo qua va a fare le curve adesso. Certo, a me piace il motard per quello. Comunque ragazzi, io l'890 l'ho già vista e dopo ne parliamo. L'ho anche provata, non vi dico niente. Voglio fermarmi in moto, poi parlarne. Dunque seguite il video fino alla fine perché parleremo anche della 890. Non sono riuscito a fare un video perché non avevo tempo e me l'hanno prestato solo un attimo, però non volevo aspettare a prenotarla l'anno prossimo, cioè quest'estate, tra un mese o due. E allora vi dirò le mie impressioni. Dai, seguite il video. Bene. Eccoci qua ragazzi, stiamo facendo benza e la riserva scannata. Adesso vi dico anche quanto consuma sta moto qua. Tiene 13 litri e qualcosa, ma è già piena, cazzo. Non è la riserva 10,70, ce n'era ancora. Vediamo quanti chilometri abbiamo fatto, così vi dico quanto consuma. Abbiamo fatto 190 km diviso 10,70, (17,7 di media). Allora sono andato a regolare, strade pianeggianti, non è aprire a chiodo, andare in salita, cioè, però fai 17 con la mappa. Mi sa che prima consumava un po' di meno. Poi calcolate, a chiudere i rapporti corti il motore è molto su di giri, cioè non è a riposo, insomma, ecco. Bene ragazzi, adesso si parte verso il passo Fedaia. 10 km di follia, no chiacchiere, solo sound.
siamo arrivati ragazzi, sono tutti qua, cazzo. Guardate qua il panorama. In mezzo, qua c'è un po' di gente, c'è ancora un po' di neve. Un attimino di pausa ragazzi. Seguite il video perché dopo parliamo un attimino, facciamo due considerazioni, parliamo anche dell'890. Eccoci qua ragazzuoli. Allora facciamo due parole, adesso sono qua al passo Fedaia, volevo fare due parole un attimo sulla nuova 890 SMT. Sono vari motociclisti che passano, come è giusto che sia, perché queste strade sono troppo belle. Guardate ragazzi che roba, spettacolo. Questo è il passo Fedaia che viene su dalla parte dopo del passo Giau, venendo dal passo Giau si viene su, bellissima strada. Allora il K è qua, niente cosa dire praticamente. Ho provato la 890 SMT ragazzi, e dopo parlerò anche al 250 XC. Sono andato in concessionaria per fare il tagliando e registrare la moto nuova e aggiornare la mappa, perché la mappa dell'XC non andava bene, praticamente era sempre un po' ingolfato, e me l'hanno risolta. Bella notizia, perché me l'hanno risolta, sono rimasto contento. E allora gli ho chiesto, siccome l'ultima volta che ero stato non ero riuscito a provarla perché pioveva e vi avevo promesso che facevo una prova di sto moto, non sono riuscito a fare il video, comunque l'ho provata. Allora il problema che c'è quando si provano delle moto che poi dopo ti rimangono impresse è che dopo le vuoi comprare, anche se hai una moto performante che va bene, tipo il K, quando provi una moto che va bene e che ti trovi bene, che ti calza a pennello, che ti dà una sensazione di come si dice, di fluidità nella guida, di impostazione di guida, dove ti trovi bene, dove sei a tuo agio e te la senti tua. Non dico che sei costretto quasi a comprarla, ma poco ci manca. Cazzarola ragazzi, l'890 SMT a me è piaciuta. Esteticamente magari non sarà quella gran moto di bellezza che a uno piace, però a me è piaciuta come guida, come maneggevolezza, una moto maneggevole che voi non immaginate. Cioè io sapevo già l'Adventure, ero già salito 890, ero già salito, è molto serbatoi un po' bassi, baricentro un po' più basso, molto maneggevole. Ma questa c'è una roba che dici, una moto di 180 kg, ma sembra che non li ha 180 kg, 190 kg quello che è col serbatoio, col pieno mi pare 190. Cioè fa paura. Poi allora quei 105 cavalli, io l'ho provata che aveva il pacchetto elettronico, quello della concessionaria, mi sono fatto mettere tutto al massimo, ho mantenuto dei controlli di trazione a metà perché non mi fidavo, nel senso, difatti anche di potenza in seconda, uscire dalle curve tende un po' a scappare, però col controllo di trazione non era molto invasivo, lasciava un attimino andare la ruota, impostato sulla metà mi pare che la regolazione era 0 a 10 e me l'aveva messo sul 5 per avere un attimino di sentire un po' la moto, ma non neanche castrare la moto, e poi era una mappa più potente, l'acceleratore con la mappa più reattiva, e sono rimasto proprio stupito dalla maneggevolezza di questa moto. Nelle rotonde va giù da sola, piega da sola, cioè uno dice vabbè la moto è pesante, ok, ma l'impostazione che ha, probabilmente le geometrie che ha sono fatte in modo che tu non te ne rendi conto, è un piacere. Cioè io penso che con quella moto riesco a fare le stesse strade che faccio con il 690, ma ha una impostazione di guida poi che mi è piaciuta, è che tu puoi impostare le curve come
come se fossi su una stradale, buttandoti dentro anche tu col corpo, ma puoi anche buttare fuori il piede e tirare giù la moto, tipo stile motard. Ma è un motardone, hanno fatto, secondo me, hanno fatto una moto della Madonna. Io l'ho detto anche a quelli della concessionaria, è l'anello di congiunzione che mancava per i personaggi come me, che non vogliono una crossover, ma non vogliono neanche, vogliono però fare dei viaggi magari un viaggio un po' più lungo, affrontare dei passi, delle curve un po' più aperte ma anche più strette e divertirsi con la giusta potenza, cioè quei 100 cavalli, 105, quello che è originale, poi magari fargli un po' di mappe, un po' di cose, andiamo anche a 115, insomma va, la potenza va perché viene su in seconda, e aveva un po' di anti-impennata, la teneva giù, in seconda viene su, in terza spiezione viene su, e c'ha i rapporti lunghi, non vibra, non frena. L'impianto originale l'impianto originale, la pompa frena bene, molto bene, le gomme, vabbè, ma un po' merito anche delle gomme, ci sono su delle gomme Michelin Power GP che sono molto performanti, sembrano quasi slick quando le tocchi, ma mi ha stupito molto, sono molto contento, mi sa che ragazzi il K è a mezzo, perché io non ho niente da dire, però non lo so, adesso ci penso su questa stagione, lo faccio, ma mi sa che probabilmente la prossima moto non so se sarà quella, ma non voglio anticipare nulla. Comunque dai ragazzi, adesso continuo, vado giù dal Fedaia e ancora un pezzo di curva bella, andare in giù in discesa, perché vi faccio un po' di video in discesa, non solo salita, e poi andate a seguire anche il primo video. Dai, partiamo ragazzi. Bene ragazzi, partiamo dal Fedaia, è uno spettacolo. La frizione antisaltellamento è una bella cosa, sul TM non c'era, c'è anche il TM, cazzo, fai una moto spettacolo. Spettacolo! Bene ragazzi, io direi che possiamo chiudere qui. Spero che vi sia piaciuto questo giro al passo Fedaia. Io mi sono divertito un casino, perché 690 ti fa divertire, sulle curve è proprio il top, e spero di essere riuscito a trasmettervi la mia sensazione, dai. Andate a vedervi anche il primo video, che sono 2 episodi, così capite un po' anche quello che dico, e dai. Bene ragazzi, iscrivetevi se vi piacciono questi video e questi tipo di giri, tipo di moto, sound del 2 tempi, 4 tempi, avventure sui passi e sulle curve delle montagne, e dai, alla prossima ragazzi, restate sintonizzati perché usciranno altri video dei bei giri, ci sarà il giro delle Dolomiti, ci saranno altri giri, ci saranno anche dei video dell'XC, un po' di meno adesso perché è estate, poi arriverà l'autunno, lo usiamo l'autunno, l'XC 250. E bene dai, attivate la campanella, iscrivetevi, pollici in su, commentate e andate nei link sotto che ci sono i prodotti e le cose che uso per le moto, che se acquistate direttamente con quei link qualunque cosa, lasciando aperta la sessione di internet da Amazon, aiuterete il canale.
Niente, un saluto a tutti e un grazie a tutti per il supporto. Alla prossima ragazzi.